Siamo qui, noi soli, come ogni sera. Ma tu sei più triste, ed io lo so perché, so che tu vuoi dirmi, che non sei felice, che io sto cambiando, e tu mi vuoi lasciare. Ma io, che non vivo più di un'ora senza te, come posso stare una vita senza te? Sei mia, sei mia, mai niente lo sai, separa che un giorno potrà. In Dio, uno più uno, ma uno. Cioè perché divenite una sola cosa, divenite un solo essere, vi squagliate, nel senso più bello della parola, l'uno nell'altro. Perché è la forza del vostro amore, e non è qualcosa di umano, ma è il segno di qualcosa più grande, è il segno della parola. Grazie. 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 Grazie.